quello che volete, tutto quello che vi pare, tranne usare degli scenici. E io mi tolgo il cappello, vediamo il pubblico fuori a entrare, a prendere uno spazio, possibilmente non troppo vicino alle opere. In questo contesto così particolare, nel Comodo 64, Barriera Milano, per la prima serata di Poetrification, Urbanismo Inverso, l'unico festival in Italia in questo momento a contrapporsi in maniera fortemente ideologica alla gentrificazione urbana. Dove le trovate queste cose? Dove le trovate? E sarò il vostro intrattenitore per questa sera, antimaestro di cerimonia. Qualcuno di voi non è mai stato ad un Poetry Slam? Anzi la mano. Ah, siete più unici che rari, incredibile. Quindi, tra l'altro, questa sera abbiamo la democrazia diretta. La democrazia diretta veramente, che cosa vogliono fare questi? Non è la Repubblica, questa è la democrazia vera, una cosa incredibile, non si è mai vista. Quindi, prendete il vostro posto. Una sfida tra 8 concorrenti, uno più figo dell'altro, questa sera sono con noi Cristian Cosmonaut Zinfolino, Martina Cappai Bonanni, Eleonora Natini, Piero Negri, Carlo Molinaro, Alessandra Pericioli, che mi sembra abbia una buona clac, e Simone Gallo. Dulcis in fundo, ultimo ma non ultimo, la persona che mi ha iniziato al Poetry Slam torinese, quindi prendetevela con lui perché è tutta colpa sua, Francesco. Per rodare la giuria, per vedere questa giuria che non è mai stata, non puoi trislare, ma se ha capito il meccanismo, voi dovete votare le poesie per una manche, quindi tranquillo, dovete stare attenti tutta la serata, con un voto da 1 a 10. Chiara, De Cibis. Sfondata e non pensi che potresti aprirla col dito del piede più piccolo. Ignori il rumore dei cardini rotti e continui a sfregiarti le mani in un toc toc di assi di legno. Domani ti spingerà il vento, sarà una capriola al contrario, lontano dal vuoto che ho dentro, alla casa in cui cerchi riparo. Dai muri schiodate le foto, sorriso di madre già crepa, ragnatele di ragni in cucina, vorrei avere del cibo, una tregua. Il mio cuore è un paese in collina, imbiancato di caustica calce. Dalle mura rovescio la pece e ti faccio una statua di niente. Tu che urli, che bruci, che strazzi, e le nuvole stringono i denti, come sempre qui arriverà il vento e cadrai, capriola al contrario. Si apriranno una volta le porte, cigolando e mangiando la polvere, questa stessa che stringo nel pugno, mentre vedo che cadi nel nero. Ed ho vinto la guerra, l'ho persa. Il toc toc è tutto quel che mi resta. Quindi comincia Alessandra Pericioli! Oh.
per tutti voi. L'ispirazione arriva quando meno te l'aspetti. È la fiamma di un fiammifero che si accende e si consuma. Veloce e inafferrabile, svanisce davanti ai tuoi occhi. Si accende forte e vigorosa e puoi starla a guardare spegnersi o puoi infuocare la tua fantasia. 4 secondi per scegliere, prima che si spenga per sempre, prima che quel ricordo, quella parola, quell'immagine svaniscano. Ma quella fiamma crede in te più di quanto faccia tu stesso. Con un guizzo il fiammifero si infuoca, ti provoca, punge la tua anima. Mi vedi? Mi senti? Ce la puoi fare? Io sono dentro di te, sono già parte di te. Si affievolisce. Non ci riuscirò mai. Non fa per me. A cosa serve? Si abbassa fino a diventare un puntino azzurro sulla testa del fiammifero. Quel fuoco fatuo che ti fa capire che hai già perso l'attimo, che quel tempo è già passato, finito, e tu sei stato a guardare. L'ispirazione arriva quando meno te l'aspetti, è una fiamma che brucia, ma non devi averne paura, perché è un fuoco amico, è un fuoco che sta già dentro di te e che puoi imparare a maneggiare. Sei tu quel fuoco e non lo sai, e ti spaventa la tua potenza quando lo vedi materializzarsi davanti ai tuoi occhi, sui fogli di un quaderno, che scottano e ti gridano che sei vivo. Christian, cosmonaut, Zinfolino. Esatto. Non lo so. Mare 1.0. Avessi un punto meno preciso, sarebbe mare aperto. E al suo pensiero tremo di restare sotto questo cielo primitivo, barbaro di stelle. Ma lì, dove l'onda nasce e cresce, lì abita il remoto pudore che tempesta trascina al largo, oltre le correnti cardinali che salvezza isticano sulle labbra gonfie di sale. Meritare diventa parola atroce da cucire sotto pelle. Nella traversata velleitaria verso questa terra dalla foga cannibalesca che divora i figli del mondo gettandoli nei gorghi. Ammaina! Questa notte i fulmini fan festa! Fuggi! Al bordo hai lasciato lettere di commiato! Quanto è premeditata la verità della temporale che ieri si intravedeva al largo! Chi capisce ciò che accade? Impaurito è chi tace. Il gigiorno da cure ingordisce la rabbia. Abbiamo già visto tutto, eppure non sappiamo nulla. Latitudine 0. Il corpo prono a filo d'acqua. Riposo pesante quello del galleggiante. Sei fermata e non di più, per ritrovarci tutti giù, a toccare il fondale con le punte delle dita. Sedimento di sogni è l'abisso, l'eccesso del decesso un lusso. Chiudi gli occhi se ti buffi, l'acqua nera lascia i grandi. Longitudine 0. La disgrazia della pacchia ti fa stare dritto. Palo santo che vigila l'incertezza della terra, che santa resterà se baciata con le mani e con i denti, stretta nei pugni e un urlo nel petto. Testa pesante, croce nera, mano distesa, occhio di sera, socchiuso si spera, mano stropicciante, la fronte del porto, su rughe naviganti, ti darò le labbra, la mia bandiera bianca. Va via, io faccio un po' di trasloco, scusate. Ok, eccoci.
Mi dispiace per le persone, un po' dietro. No, no, non ci sono problemi. Faccio una mini introduzione perché mi dispiace sempre non presentare le mie poesie. Questa l'ho scritta un paio di anni fa per un mio amico, con un mio amico sudanese, e mi fa sorridere che qualche giorno fa la dittatura in Sudan sia caduta, perché la poesia parla di una serata passata insieme a questo mio amico. L'urlo di Chen terrorizza anche l'Occidente. Haagen-Dazs, macadamia nut brittle. Magnum mini, classico mandorla bianco. Cornetti Carrefour, pistacchio, vaniglia, cacao. Ho preso la confezione da 6. Stanotte c'è la rivoluzione per liberare il Darfur. Mio cugino guida la squadra d'assalto. Ci abitiamo un DVD? È andata un pochino così la nostra conversazione. Per entrare da te una commedia ogni volta. Il citofono funziona, ma tu non lo senti. Guardo verso l'alto e grido. A volte s'affaccia la tua figura nera dal quarto piano, a volte s'affaccia il vecchio del primo. Mi saluta e apre la porta. L'ultima volta che l'ho visto, ma riempita di cioccolata. Le scale del tuo palazzo puzzano terribilmente di fumo. L'urlo di Chen terrorizza anche l'Occidente. Non era quello, ma non ricordo il titolo. C'era Bruce Lee, perché ci piace, e un altro film con Jackie Chan, perché bisognava riempire la notte, e Jackie Chan è simpatico. A pistacchio finito, Jackie Chan sferrava un colpo imparabile col suono didascalico di un gatto incazzato. Il Nokia 1110 che usavi per parlare col Sudan squillava in una lingua che non capisco. Tu fumavi tantissimo. Facebook ti parlava poco. Attaccammo la vaniglia. Je crois que mon cousin est mort. Mio cugino è morto. Dovrei essere là e morire con loro. La mano che una volta portava un fucile, ora porta la mia. E Bruce Lee ha vinto per tutti quanti. L'urlo di Chen. L'ultimo cornetto non l'abbiamo mangiato. Mon cousin s'est sauvé. Tu fumavi e io dormivo. Tuo cugino poi ce l'ha fatta. Alla fine, verso le 4, hai chiuso gli occhi anche tu. La rivoluzione non muore mai. L'alba è sorta, come sempre, un po' dappertutto. Dunque, io mi chiamo Piero Negri. Vi chiedo di stasera c'è il derby Torino-Juventus, sapevate? Qualcuno mi ha detto che non sarebbe venuto questa sera, non perché gli facciano cagare le mie poesie, ma perché c'era il derby, allora mi sono informato. Dunque, siccome allora, se andate allo stadio qualche volta, seguite me mentre dico questo coro. Ole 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 ole, prego. Ole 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 ole. Questa è una poesia, prego, continuate. Questa è una poesia che parla dell'odio, di come sia più facile stringere i denti e ascoltare il proprio momento per odiare. Senti che
disoccupati, con il sapone non vi siete mai lavati. Ole ole, ole ole, ole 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 ole. Un tempo al mio passaggio scappavano anche i cani, tanto puzzavo. Ho fatto schifo al mondo intero. Napoli merda, Napoli colera, sei la vergogna dell'Italia intera. Ora sono io a girare la faccia quando mi strisciano addosso in strada. Ora sono io ad avere il diritto pieno, costituzionale, per mormorare: ma dove andremo a finire? Non ho mai avuto paura dell'altro, no signore, non ci penso proprio. Sono stato io, una vita sana, l'altro di tutti gli altri, il baobab, mammone. Non giocare con i Napoli balordi, diceva la nonna, e buon faceva. Non ci giocare con me, creaturo bello, boccia, gagno. Appena mi dai un dito, ti mozzico tutta la mano. Ora sono dall'altra parte della barricata. Ora prima gli italiani, mi provoca un brivido elettrico dappertutto dentro. Vieni in punta. Ora che in quel prima ci sono finalmente anche io che non sono mai stato prima a niente, io che una vita sana come pigliano a capice vinto mazza e traseghiscere una tabaccheria con un gratte vince in mano, e traseghiscere una tabaccheria con un gratte vince in mano, e traseghiscere a sta tabaccheria con un gratte vince in mano, e spera, ma maronna, ma io, così è chi lo può, io me ne scappo, e non muore di più. Ora mi dicono prima gli italiani, e mi sta bene, sono italiano pure io, no? Lo volete il voto mio? Sì? No? Sì? Oui. E lo volete o no? E allora mi dovete italianizzare adesso, qui, sul posto, ambressa ambressi, italianizzatevi, forza, italianizzatevi tutto cosa. Oggetto di scena. Per la bocca e la figa, sotto un lampione male illuminato, le zoccole chiedono almeno 50 euro. E io, in cambio di una coperta di colore che mi lascia scoperte le dita dei piedi, tutta gliel'ho data, tutta me la sono fatta sfondare la faccia. C'è chi dice che è poco, c'è chi dice che è tanto. In ogni caso, è tutto quel che vale. Grazie. Ciao. Questa è una cosa che ho scritto sulle cose che mi farebbero arrabbiare se io fossi capace di arrabbiare. E se arrabbiare con questo microfono, per esempio? Se sapessi arrabbiarmi, avrei abbastanza rabbia da riempire un vulcano. E rotterei tutto d'un tratto, e rotterei come facevo un tempo, prima che mi insegnassero che ad una donzella non si addicono tali usanze, e urlerei che sì, mia madre è ancora morta, e dove sono adesso le condoglianze? E mi arrabbierei perché un tizio in felpa verde ce l'ha con me, e io non gli ho fatto niente. Mi dicono che sono contro natura e ci sono tante cose che io sono contro. Contro il razzismo, l'egoismo, contro il sessismo, contro le persone che tirano su con il naso in modo molesto sui treni. Ma questa è la natura, figurati che neanche l'ho mai vista. Io, se potessi arrabbiarmi, ce l'avrei a morte con due parole: naturale e normale. Dichiarerei guerra a loro e sarebbe solo legittima difesa per tutte le volte che mi hanno offesa con le loro scatole, con le loro etichette maledette, marchiate a fuoco perché mi piacciono le tette. Se sapessi arrabbiarmi, darei fuoco a loro, ai loro sguardi codardi che hanno il coraggio di sfiorare le nostre mani intrecciate e sporcarle, alle loro parole che svediscono il colore del rosso sulle guance, del calore sotto pelle, dei voti e dei vuoti e delle memorie infrante. E se sapessi dire parolacce, manderei a fanculo tutti quegli occhi che hanno fatto nascondere i miei baci, e tutte le volte che taci non mi chiedi come stia la mia ragazza e non mi dici quanto sia bella, non la includi nella famiglia, ma ti ricordi sempre del ragazzo di mia sorella. Mi arrabbierei con te che non sai niente di me, ma mi chiedi solo il ragazzo.
Sto cazzo! Ma mi hai vista? Ti sembra che questa camicia sia stata costruita per essere sbottonata da dita ruvide e spesso umide? Ti sembra che queste labbra chiedano altro se non bocche tiepide e delicate? Ti sembra che la ragazza con cui passavo le nottate possa essere chiamata amica? Te lo devo dire in modo esplicito che dentro di me c'erano le sue dita, ma non vuoi vedere se solo cancellare. Immagino che non ci sia niente da fare. Presumerai che mi piacciono gli uomini finché non mi vedrai camminare mano nella mano con una signora. E perfino allora, di certo saremo solo compagni d'avventura. Sai, non è che erodo, è che mi erode questo continuo dover rinnegare o mettere da parte la parte migliore che ho e annego in quest'acqua troppo fredda ma mai trasparente quanto me e continuo a non potermi arrabbiare. Riesco solo ad amare di questo amore che tu ti ostini a condannare. Grazie. Buonasera, ricordando a tutti che è colpa mia se tutto questo è avvenuto, perché ha seguito l'inizio, prendo la responsabilità, poi la responsabilità. Vado con la poesia. Si piange per essere felici, tradiscono solo gli amici. Rimargino le cicatrici e quello che pensi non dici. Qualcuno si sente migliore, ti giudica e affossa l'umore, ti muta l'assetto interiore, gli occhiali che cambiano colore. Dietro il sipario io vivo il divario tra il pubblico e chi sta calcando la scena. Bimbo da adulto ricordo l'insulto che ancora mi provoca un poco di pena. Trovo in un libro lo strano equilibrio che vincola e stringe così la catena. Lasciami in pace, non sono capace dei versi versati, mi reggono appena. Covo il disagio del cane randagio che vive braccato qui in periferia. Scrivo pensieri che ben volentieri diventano il simbolo di una follia. Temo l'azione, l'interpretazione che date ogni volta che dite la mia. Fatelo apposta, ma quanto mi costa la solita solfa, la filosofia. Ho strapagato quel conto salato ed Edipoli fatte già morte sepolto. Poi sul mio viso compare Narciso che splendido aspetta, contempla il mio volto. Fine stratega che non fa una piega davanti all'infame che brucia nel colto. Fuoco interiore produce rumore, un messaggio ti chiedi però a chi è rivolto. Mentre che a cazzo mi fa andare pazzo così nonostante lo sclero mio stino. Conto le lettere, ci puoi scommettere, certo da qui non guadagno un quattrino. Prendo ad esempio la vita nel tempio, ma è inutile farlo se hai perso il cammino. Poi allo specchio mi vedo più vecchio, guardandomi meglio mi scopro bambino. Così, a questo punto mi chiedo, chi sono? Che cosa possiedo? Da quale realtà mi congedo? Perché quando dubito credo? È allora che torno mansueto, respiro, do fiato al segreto, le sillabe son l'amuleto, il punto, il silenzio completo. Quando parlo, se non parlo di cazzate, che ci fate ancora svegli? Siete morti o cincischiate? Chi mi ascolta quando parlo, se non parlo di cazzate, che ci fate ancora svegli? Siete morti o cincischiate? Chiamo a raccolta le nostre forze schiacciate. Salici, piangenti, ovini selvaggi, purché lo siate, chiamo a raccolta le nostre forze. Non vi accorgete di come l'autunno incombe senza alcuna nostalgia consolatoria? Chiamo a raccolta le nostre forze.
Invento un vento metafisico che ci scuota all'epidermide come un cencio di polvere. Chiamo a raccolta i nomi che non pronunciate. Stringetevi tutti i nomi dei fratelli nel petto, stringetevi con tutti i vostri nomi e silenzi contro di me. Non c'è alcuna pressione che questo corpo sconvolto non possa sopportare, verrò stravolto, ma chiamo a raccolta tutte le nostre forze. E le vostre lingue incomprensibili e i vostri sguardi che, non essendo il mio, le faranno intendere. Ad ogni anima sradicata e troncata, ogni mente mozza e sconcia, io prego di farci vicini e fatevi soli. Siate come dei soli, brucianti e soli. È l'unico modo per sentirvi comuni, per saperci insieme. Chi mi ascolta quando parlo, se non parlo di cazzate, che ci fate ancora svegli? Siete morti o ci cischiate? Chi mi ascolta quando parlo, se non parlo di cazzate, che ci fate ancora svegli? Siete morti o ci cischiate? Grazie, signor. Si intitola Un garbo libero. Ti muovi sul letto, delicata come l'ingegno di zampe di una cavalletta. Le mutandine blu sullo spigolo del fianco sono taglio d'ombra in un vicolo di sole. Risalti tutta sul bianco del lenzuolo. Appoggi il capo ai cinque asciugamani appena lavati, piegati, che ti ho dato perché non ho un cuscino. Questa casa è com'è. Sono buoni, profumati, dici, e continui. Mia madre non m'ha abbracciata mai, nemmeno da bambina, e la tua. Guardo i cerchi di colore nell'iride dei tuoi occhi, nemmeno la mia. Fai un gesto del capo come un pesce che affiora, hai le labbra sottili. Siamo a letto insieme. Ne convengo. Di fatto, sì. Vorresti fare sesso? Mi domandi allargando le palpebre. È una domanda difficile, provo a svicolare, ma tu sei perentoria. È difficile, però non mi hai risposto. Mi mancano dei passi ad arrivarci. Allora, questa notte non si può. Sei bellissima, stesa su un fianco, una spallina da reggiseno scivolata sul braccio, l'ombelico, i capelli di un biondo ventilato di cortili. No, ti confermo. Cosa pensi? Chiedi cogliendo astuto il mio silenzio. Niente. Impossibile, ridi. Va bene. Pensavo al tuo corpo mirabile e al mio che troppo stona accanto. Mi fai una smorfia. Sono tutt'altro che perfetta. La perfezione è astratta, tu sei viva. Mediti un attimo. Sono a letto con te e non sono a disagio. Ne sono contento, ti rispondo tenendoti la mano. Tu guardi la finestra. È già la luce del mattino? Non so, forse è la luna che si scopre da nuvole. L'usignolo, la lodola, mi viene in mente, ma tengo per me in quanto totalmente fuori luogo. Dormiamo un paio d'ore. Ti rannicchi di spalle, il tuo collo fragrante a portata della mia bocca. Non lo bacio, ma lo venero come dono prezioso. Mancano dei passi. Le madri non abbracciarono, eppure siamo bravi lo stesso. Possiamo stare qua, sull'orlo che sappiamo, né fuggire né approfittare, con un garbo libero, inedito, nuovo, rivoluzionario. Medicare l'amore, la fragilità.
e ci parla del suo progetto che, se non sbaglio, è l'emblema napoletano, dico bene? Intanto buonasera a tutti. Sono felicissimo di stare in un ambiente, in un contesto dove non ci sono occhi giudicanti e quindi mi sento a casa, mi sento accolto. Grazie mille Davide anche per avermi voluto qua. Io ovviamente sono un cittadino guineano, cresciuto in Italia da 19 anni, bella cumpa, mi è piaciuta la poesia tua, sicuramente. Allora, sono cresciuto a Napoli ovviamente e quindi il progetto che vi porto si chiama Emblema Guine Napoletano, perché appunto ho unito un po' le due culture che sono intrinseche in me, quindi la cultura napoletana e la cultura guineana. Ahimè, ho vissuto pochissimo nel mio paese, ho fatto dai 0 agli 11 anni. Voi provate a immaginare un bambino, un ragazzino con cui parlavo prima. Praticamente a 11 anni ho preso lo zaino e mi sono imbarcato in aereo e sono cresciuto. Adesso ho 30 anni, grazie a Dio, grazie alla popolazione italiana, anche se in questo momento, ahimè, stiamo passando un periodo abbastanza buio. Ok, però l'Italia non è mai stata razzista, per cui torniamo un attimino alle nostre origini, cerchiamo di scoprire la nostra umanità. Per cui vi porto il progetto. Grazie. Vi sto presentando uno dei miei tanti progetti che riguarda un po' soprattutto le periferie, perché io cerco di dare luce lì dove non arrivano i riflettori. E insomma, il mio progetto appunto è volto sia ai ragazzini che ai rifugiati, quindi gli ultimi degli ultimi, ok? Per cui vi presento Adramet, così Abdurrahman, così non mi dilungo più di tanto. Lui balla e ovviamente fa parte del mio team Musi. I Musi vuol dire menti umane socialmente intrecciate. Anche voi con le vostre poesie questa sera siete in qualche modo intrecciate. Quindi grazie mille a tutti e ovviamente dopo mi invito. Vai Abdurrahman, vai. Coinvolgere chi mi ascolta davvero ed è anche un modo per trovare
possibili sostenitori. Facendo musica indipendente io non metterò mai una firma su una casa discografica, voglio crescere con le mie gambe, quindi conto su tutti voi. Grazie. Allora, la mia canzone carta d'identità è questa. Napoli è stata di locore mi e rimarrà la mia prima città. Vi riporto indietro negli anni quando vivevo in comunità. Andavo a scuola un po' come ero chic, però tornavo di la sanità. Sono cresciuto con tanti fratelli che non avevano mamma e papà. Non giudicatemi per il colore, perché altrimenti fareste un errore. Su questa base io sputo dolore, in fondo io mi sento terrone. Quando sono in strada faccio guapo, educatamente bocca e tappo. Sono muso, sì, sono tipo Chico, senza tempo però ho figlie buchine. Qui nei anni di provenienza, scugnizze Napoli nella sostanza. Non vi parlo mai di cose banali, né di Biancaneve dei vostri nazi. Siete sotto scacco dallo Stato, però il dito volete puntare. La colpa non è dell'immigrato, se la gente non è sentimentale. Ci si dimentica facilmente che il popolo occidentale è sempre stato accogliente con una giusta apertura mentale. Io mi sento qui nel napoletano con una certa apertura mentale. Ehi, ehi, qui nel napoletano con una certa apertura mentale. Ehi, ehi, qui nel napoletano, sì, sono qui nel napoletano. Yeah, yeah, yeah. Io mi sento qui nel napoletano, ora dimmi cosa trovi di strano. Parlo con l'accento di un africano, senza mai errare con l'italiano. Pago tasse fino all'ultimo euro, ma non sono cittadino dell'euro. Ora che mi sono palesato, faccio il bullo come impalestrato. Combatto il razzismo nello Stato e non dimentico ciò che è stato. Siete sotto scacco dallo Stato, però mi dito volete puntare. La colpa non è dell'immigrato, se la gente non è sentimentale. Ci si dimentica facilmente che il popolo occidentale è sempre stato accogliente con una giusta apertura mentale. Io mi sento qui nel napoletano con una certa apertura mentale. Ehi, ehi, qui nel napoletano con una certa apertura mentale. Ehi, ehi, qui nel napoletano, sì, sono qui nel napoletano. Già, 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 ora parlo con le madami della cultura sabauda. State tutte quante attente né quando mangiate la bagna cauda. Torino è una città nera, già, quindi io mi trovo bene. Ah, parlo della mia cultura, sì, perché so che a voi conviene, sì, riempirvi la bocca con il sociale nel mentre cercate di emarginare quelli neri, quelli veri, quelli che non sono come voi. Il luogo comune nei vostri giardini sta diventando troppo mito. Non voglio far parte del vostro comune se ci puntate di dito. Ci vorreste tutti quanti a testa bassa mentre vi diciamo Bugumbra. Quando vi conviene sbandierate l'amicizia con quelli del Macumba. Siamo neri, siamo fieri e non siamo mica come voi. Già, siamo neri, siamo fieri e non siamo mica con voi. Allora, la canzone è questa che sta arrivando sulla base, così poi chiudo e vi saluto tutti quanti, belli e brutti, e ci siamo. M to the U to the F to the O, il talento guineano che mi porta un vero flow. In disco non ci metto piede per chi non ci crede, la barriera di Milano la gente mi porta fede, perché dico cose veritiere con il mio mestiere. Se mi chiedi cosa faccio rispondo che il mediatore, mezzo pieno, mezzo vuoto, mano nel bicchiere, col cervello così fuso faccio un giocoliere, come al domino i pezzi li faccio cadere, soffio solo un po' di vento, spengo le candele, sono così sofisticato che non sono in tele, un artista di immigrato non dipingo tele, collana di legno al collo tolgo le catene, sono la mente umana tu versami da bere, già, fuma caduva ne va da me, fuma caduva ne va da me. Voglio essere così stupido, scrivo pensieri per darti un brivido.
vedo ragazzini fare le pipe. Quando vado in giro per il mio quartiere, sono convinti di stare nel prive, ma sono le iene che vogliono bere. Nelle canzoni vedo resti di certi testi rimasti incastri. Se l'italiano non fosse classista, al primo posto ben troveresti fuso. Quindi mando giù un boccone amaro e faccio musica che ti fa riflettere. Se non ti suonerà fin troppo strano, ora potrei darmi nel negro amaro. Grazie. Uguale a se stessa da secoli, si dice sia impossibile darne una visione d'insieme, perché qualsiasi tentativo di scriverne risulterebbe vano. Io, un po' per sfatare, per confermare questo mito, me lo direte voi, ho scritto questo pezzo un po' di tempo fa che si chiama Riprendere Palermo. Sdraiati come cani intrappolati in stazione, all'ombra dei muretti non batte il sole su teste giovani e vecchie, Palermo sorride della stagione, zingari, botteghe chiuse e feritoie, vesciche aperte dal comune, comune aperto dalla provincia, provincia aperto dallo zio, del cognato, del figlio. Buone famiglie dal sangue infetto festeggiano a quest'ora, ridenti regali rughe, quanti complessi edifici irrisolti, difetto congenito di fabbricazione e immeritato oltre. Ma qui non tiene la maniglia. L'unificazione arriverà con 150 anni di disagio, un mercato da vucceria, fascino e rovina a metà prezzo, forza signori, forza! Petro, blasfemo, teatro lirico e rivolta, datata, risibile, nostalgia neorealista, arriva a Cavalcioni al cospetto gratturista del villaggio Cartolina per onniscienti vacanzieri. Cos'altro? Angolo, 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 nel retto! Te lo dico, amico, hai chiuso! Faccendieri australiani, geologi giapponesi, ma che destino è destino, qui si fa la scuola per la pila! Volete carne, volete pesce, sempre qua dovete venire. E ballerò mare d'incenso, mai vista una chiesa a cielo aperto. Torniamo alla pagante perdizione, forse a Berlino, pensieri affollati di morte, e no, sì sì, era Berlino, sguardi nutriti di voglia e attaccamento rigido alla terra, ma a cantoni, a piene mani, si schiaffeggiano sul porto come bestie. Eccomi, sono il figlio vostro, è mio stino a non insegnarvi niente su come si stia al mondo, perché c'è tanto da imparare contemplando avidamente. Palermo, mia vera città eterna, riprenderti è impossibile, lo posso ancora ammettere ad onta di ubriaco. Le tue storie si disperdono nel racconto inesplicabile, il mito del dileggio, la fatica del disarmo, il paesaggio incandescente e sole a pieno cielo da star male che s'assottiglia pezzo dopo pezzo, dopo pezzo, dopo pezzo, dopo pezzo. E solito, bellissimo, nudo, scoglio all'orizzonte, un quotidiano riso si fa beffe di noi e seppellisce le teste nei salotti e i corpi nel cemento. Sia quel che sia, vada come vada, ciao, ma viva l'Africa! Quando sento le parole, leggo le parole, mi vengono in mente delle immagini che non c'entrano quasi niente. Suave, soave. La parola suave è un corpo di donna, nuda, sdraiata a pancia in giù, e due mani che si tengono dolci, le prendono le caviglie. Esse
Le mani iniziano ad accarezzare le gambe e avanzano verso la parte dietro delle ginocchia. Le sfiorano e su, affondano nelle cosce morbide. Iniziano a prendere quota, impazienti di cosa troveranno. Su, a, inizia la salita verso il picco, la parte più alta del corpo. Vi giungono da già ora di tornare, di scendere a valle. Scorrono, prendono velocità. Ve, scivolano, ma senza lasciarsi scappare neanche un centimetro di pelle, fino ad infrangersi sulla spiaggia dorata delle spalle. Ok, questa poesia io la faccio abbastanza spesso, quindi chi mi conosce che sono tre persone che sono là, quindi non questo come si può tenere che gli date, come fallato. È fallato. Ok. E questa poesia l'ho scritta per una bambina, poi la continuo a leggere per me, e quindi si chiama a, a questo punto. A questo punto ci sono cose che non proverai mai sulla tua stessa pelle, tipo il solletico del sale dopo il mare. Secondo me non sospetti nemmeno com'è bella una mamma, un padre che sorride, com'è bello ad ogni età indossare pantaloni puliti. Possibile? Nessuno ti ha detto arriverai davanti a treni in partenza, pronta a sacrificare coincidenze minuziosamente programmate, per baci che su quel binario non bastano mai. Voglio almeno tu sappia degli oceani, sono tutti intorno alla terra che vedi, nuvole bianche e nuvole grigie, cieli azzurri e tersi, si deve stare con il naso all'insù per ammirarli e sono immensi. E le male al collo, che ancora non si è finito di guardare. Forse nessuno te l'aveva ancora confidato, perché è un segreto che le foglie si ripetono in mormorii e vortici secchi quando arriva l'autunno, la stagione in cui ti ho conosciuto. Nessuno te l'aveva detto ancora, perché è difficile trovare qualcuno che ne abbia il coraggio. Ma vedi, per quanto in tanti siano convinti del contrario, questo mondo probabilmente è bello e degno, forse viverlo è meglio che non. Forse avventurarsi nei boschi fingendosi a una spada e legnetto che stringi tra le mani e dopo qualche anno, sperando sia amore la mano che stringi tra le mani, forse scrivere poesie senza tante pretese solo per raccontare quello che la voce non sempre riesce. Forse non è così tanto una brutta idea. Alcune passeggiate in montagna sembra valgano ancora di più la pena se poi si torna con gli amici verso una casetta affittata per il fine settimana e qualcuno già rimesta la polenta sul fuoco e c'è una bottiglia da stappare con mezzi di fortuna. Vedi, sono tanti e tanti i frammenti di meraviglia, gioie facili, ancora più semplici di queste piccole parole. Mi sarebbe piaciuto provare a raccontarti qualcosa al riguardo, ma non so come. Credo ti sia fatta ben altra idea di questo mondo. Lo so, non meno vera purtroppo. E in fondo può darsi, dopo conti che nemmeno conosco, ti sia semplicemente mancata la voglia di provare. Questa è una sorta di preghiera, litania da maestro, un po' casualità. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi.
epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile, inutile lamento. Porco, porco, porco il potere re dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della sua gloria, ci danna, ci danna, ci danna, ci danna, uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come il cuore così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Questo voto che giorno era? L'altro ieri. Primo maggio. Bravo. Allora, primo maggio voglio fare questa poesia che parla dei riders, che parla di questo lavoro, che si chiama Corrieri. Finiremo a vivere intabarrati nei nostri cunicoli in tomba, aspettando, inviando segnali nello spazio, aspettando che il nostro cyberdio, luminoso dagli schermi, resusciti il terzo giorno, o che ci faccia la sua grazia, il Babbo Natale del Bitcoin. Chiedete e vi sarà dato. Digitate sui vostri schermi che cosa volete e vi sarà dato. E loro si sucavano innumerevoli bestemmie congelate e a tempi stretti per ammazzare il tempo, come riempitivo, dicevano. E si smacinavano i chilometri in tutte le città d'Europa, per portare pizze fumanti ai ricchi in collina, e anche ai poveri asportavano hamburger, anche ai poveri così morti di fame da non avere la forza di scendere le scale, che poi, dopo altri ancora 6 chilometri non pagati, tornavano a casa e, tolti gli strati, si ritrovavano vesciche nel culo. Poi passa, dicono, è l'inizio, giusto il tempo di farci il callo. Sì. Grazie. Allora, la poesia che vado a leggere adesso è una poesia che è dedicata all'ascoltare il proprio corpo, perché molto spesso ha molta ragione, più ragione di quella che si possa pensare. Il corpo è qualcosa che ci rappresenta e qualcosa che dovremmo portare avanti come nostra bandiera. Si chiama Corpo a Corpo. Pensavo alle guance arrossate, quelle che mi vengono sempre dopo aver fatto sesso. Sarà per questo corpo che freme, ma per tanto tempo mi sono perso a dare forma ai desideri in questo paese di barricate sessuali, dossi fisici e declinazioni a targhe alterne.
Gay, frocio, culattone, finocchio. Gay, frocio, culattone, finocchio. Gay, frocio, culattone, finocchio. Devastante! E nelle crisi più nere, tra le gambe, il sesso e le smagliature, traditore e amante, il mio corpo mi ha salvato, vorace d'amore. Pensavo agli occhi che ci fissiamo uno sull'altro, incastrati tra un non so dirti il perché e un lasciamoci andare. Le dita si muovono a punta, lungo la distesa di pelle che ancora non si distende sopra i muscoli pronunciati. Memorizzano luoghi, senature, valli e montagne, in cui poter sventare la resa, le panoramiche distese che fiato tolgono e fatica premi. Per sempre proteggi, proteggimi, toccami e salvami dalle gole più nere e profonde. Per sempre proteggi, proteggimi, toccami e salvami dalle gole più nere e profonde. Per sempre proteggi, proteggimi, toccami e salvami dalle gole più nere e profonde. Traccio sentieri, identifico rotte, scopro terre. Quando il palmo avvolge muscoli, tendini e ossa, c'è tutto il desiderio di abbracciare ogni parte per portarla dentro di sé. Creare spazi, direzioni, toponimi. L'esploratore non si cura della meta, è il viaggio che proietta una miriade di desideri cadenti sui laghi d'occhi e nei mari ventrali. Testa la testa dal sonno del mondo, arma quei sogni da sempre nascosti e godi la festa che servo per te. Desta la testa dal sonno del mondo, arma quei sogni da sempre nascosti e godi la festa che servo per te. Datemi anche un solo motivo per non divinizzare la carne che abita queste sacre ossa. È tempo di essere eretici, un corpo a corpo, coraggioso e finale, a colpi d'amore, a colpi d'amore. A colpi d'amore, a colpi d'amore. Quel che vi dirò vi sembrerà inutile o strano, ma ho imparato ad aprire le porte senza dare la mano. Proprio come con la vodka e il limoncello, alzo il gomito e apro ogni cancello. E non solo quelli mentali, davvero uso il gomito per non usare le mani. Le mie maniglie sono diventate gomitiglie, e tutto perché le briglie della fantasia nella mia testa sono solo filo spinato. Ho i neuroni che seguono ogni possibile tracciato di quei dannatissimi germi in agguato, dalla fonte al ponte che dall'altre sponde a me li conduce. Ogni persona si riduce ad un temibile acheronte, probabilmente infetto, soprattutto se parente stretto. E allora io rifiuto i baci, gli abbracci, mi fa male il petto e fa brutto e fa male. Ma che ci posso fare se mi lascio andare? La voce non mi lascia più stare. I miei neuroni sono un cervello che si morde la coda. Una testa sgrida l'altra e la terza segue ruota. E provateci voi a sentire il latrato. O il neurone coglione che con la storia ci si è impiccato. Il cervello strizzato da una spessa catena. Serena, non ci so stare, altrimenti mi chiamo Serena, non Martina. Però dai, non sono neanche cretina. Lo so che, ad esempio, non serve lavarmi di nuovo le mani dopo un secondo e mezzo, però sai, nel mentre ho toccato altro e sai quante malattie si trasmettono al tatto, che è poi quello che ti manca quando con voce stanca. Non essere così, d'accordo? Aspetta, adesso c'è il cambio di testa. Magari questa volta la vita un po' meno stretta e vediamo come va a finire. Anche se un po' mi farebbe intristire perdere l'abilità che ormai è affinato, tipo trattenere il fiato quando quello che è appena passato ha avuto l'ardire di starnutire, o ancora perdere l'equilibrio da surfista che ormai mi manca solo il brevetto dopo anni in metro senza tenermi all'apposito paletto. Di certo, lo ammetto, guadagnerei il lungo, infinito tempo che passo davanti al rubinetto. 25 volte in media in un giorno, che per 40 volte in una fa. Vabbè, i conti non li so fare, mi basti sapere che sprego e sprego e sprego e sprego e sprego e sprego, le mani si aprono sempre, tagli da tagli esce il sangue, e poi ancora peggio perché dal sangue entrano le malattie. Io non le voglio le malattie, non perché non voglio star male, ma non lo so in realtà da cosa voglio scappare, che tanto la morte non viene via col sapone. Allora, una poesia a base culinaria. Il titolo è Porcini, piccioni e porcelli. A pranzo decidi,
la pasta cucini, poi ti concedi purè coi porcini. Un punto su in cielo compare un piccione, ti pare sia un cigno ma un poco ciccione. Io punto sul cibo e parte un macello, lo spiego, si accende patate e porcello. Poi mi accingo a porre una cena col piatto di accende cena per cena. Poi mi accingo a porre una cena, piatto di accende cena per cena. Decini, la pasta cucini, poi ti concedi pure coi porcini. Un punto sul cielo compare un cuccione, ti pare sia un cigno ma un poco ciccione. Io punto sul cibo che parte un macello, lo spiego, si accende patate e porcello. Poi mi accingo a porre una cena, piatto di acciughe c'è una pericena. Poi mi accingo a porre una cena, piatto di acciughe, polpette di pollo, un pezzo di pizzaccia. A pezzo di cibi, la pasta cucina, ma poi ti concedi, pure che cucini. Non punto sul cielo, compare un piccione, ti pare su un cigno, ma poco ciccione. Punto sul cibo, che prendo un macello, lo spreco, si accende, portate un porcello. Poi mi accendo, a porre una cena, un piatto di acciughe, c'è una pericena. Poi mi accendo, a porre una cena, un piatto di acciughe, polpette di pollo, un pezzo di pizzaccia, una pericena. Chiamato le fatine.
Ho rimesso tutti gli animali al loro posto. Le serrature non parlano più. I muri sono tranquilli. La madre pulita. Il padre defunto. Io mi siedo, mi alzo, me la passo davvero bene. Ogni notte mi pulisco il naso. Ho rapporti sessuali regolari. Chiamo le fatine. E non importano i mostri. Tutte le mattine faccio colazione con le babucce a unicorno. Parliamo di posti che lo sporco non trova. E raccogliamo ogni sorta di cose. Dietro gli orecchi e fra le dita, sotto le curve raccolgo, sotto le unghie, ogni sorta di amore. Giorgio Milia, in arte Mr. Brown. E fa parte della FC Family. Cosa ci porti questa sera? Ma ciao a tutti, in realtà sentendovi stavo ragionando un po' perché avrei voluto portarvi delle cose più recenti, però gli impedimenti diciamo tecnocratici hanno creato un problema per cui le cose più recenti non le ho portate, però ragionando su quello che sentirete, sono tre canzoni, sono molto brevi, ragionandoci pensavo che in qualche modo, pur avendole scritte comunque un paio d'anni fa, 2-3 anni fa, comunque sono legate a qualcosa che tuttora mi insegue e che secondo me ci contraddistingue, ci unisce, in qualche modo, che è l'ombra, la proiezione dell'ombra. Quindi vedetela come volete, non so, le dipendenze, piuttosto che la rabbia repressa o la collera quando non è terapeutica, quando non ci fa bene, no? E quindi sono tre pezzi, gli argomenti li intuirete, credo, spero, ma dire che l'auditorio è di qualità, quindi lo direte voi al massimo. Quindi queste quattro, buon ciao, praticamente di che parliamo, scusate, buon ascolto, divertitevi. Ballate, danzate, fate quello che siete. È super bello. Esattamente. Giusto, un po' di suspense, un bel applauso per Charlie! Un'altra volta stremato da un demone travestito da agnellino, come ho potuto ricaderci me lo chiedo, adesso che posso vederci chiaro accetto il fatto di avere contraddetto ogni diniego, paziente sanguino curando il mio spreco, dal sicuro nel tuo buio dolce mio rifugio, dalle masse buco non è un ripiego, spiego sono solo troppo contagioso se mi strugo, quindi serve solitudine lo spazio e me lo prego, lo sguardo da stellata volta aggiungo all'universo, mi giunto nel senso che viene male il motivo, ciò che mi serve il mondo è in fondo, per voi alla via latte appartengo, dentro nella notte della dualità, tipicamente umana che amano ciascunità, ciascuno da rifare con buona identità, lo sbaglio del reale con le proprie verità, riuscire a dare voce alle nostre sfumature con due teste di troppo tipo cerbero, affinarle solo per sentire l'eco, ma come fare se ascolti se lo riverbero, sì che siamo tutti qua dentro, candido e tempio, vittime che tecnici di questo scempio, portatori sani di conflitti e mediazione, sprechi tempo seri sotto voglia mediazione, vertiginosamente si vedrà aumentare il numero già alto dei vulcani d'emozione, nasconditi a pifani preparandoti a subire, con la tenaglia che figlia di una supposizione. E le verità sul poster, già mi controllo, sfidando la sorte, trasformando il pericolo, lanciando passeggeri
la velocità del suono, ma legati con i piedi dell'abitacolo. Chi la scelta come verso l'oracolo, nel prezzo del pacchetto si è compreso pure il dopo. Ampliando mezzi, soltanto storpiando gli eventi, sbasciando la saliva in mezzo ai tetti. La natura del vissuto stravolgendolo, sbalzando muovi tipo che volo da polo a polo. Come lato in cerca dello storno in volo, in mezzo del batti mi senti anche più solo. Come se oggi fosse domani ci ritroviamo con la testa fra le mani, amare la vita, levita l'immaginazione, ti dico fra il sogno e condizione. Come se oggi fosse domani ci ritroviamo con la testa fra le mani, amare la vita, levita l'immaginazione, ti dico fra il pensiero e l'azione, la bolla di sapone, la percepita fiole, profonda ma apparente relazione, escludendo sofferenza, prima umana condizione, però motore dell'empatia della condivisione. Ricambio dell'agio di attento e sorrione, osserva il mondo prestando il fuoco più attenzione, c'è meraviglia non in luoghi, non in situazione, certo non è solamente guerra e distruzione, di molti vivi prendesi condannato, accenditi, sintonizzati, abbandonati, vuoi trasformarti, accomodati, ma distaccati da ciò che involontariamente, strozzate maturamente, troppi commenti, potenti sempre, mi sembrano insignificanti, che ogni pensiero, parola, azione compone ciò che sei e non potrai sottrarti. Se non ci fosse una di welcome, di razza benvenuta del tutto. In giro per la city presi bullets, così da quelle dove si sta un intense frisson, condito da numerosi dita cupi, fentono cupi, i fernando al pezzo, che alla violenza non c'è data di scadenza, sembra lì sia stata data troppa tolleranza, spanderà le fiorincini di vetro, con le braccia tese in difesa di un antiquato credo. Girano palle di quelle dei globotter, a tollerare ciò più intollerabile, chiede anche a Popper, c'è un anno in ordine tra il mio adesso, tu che metti, meglio quando c'è lui, what the fuck you mean? They are not welcome, they are not welcome, I have to tell this, fascist not welcome, they are not welcome, they are not welcome, I have to tell this, fascist not welcome, you are not welcome, you are not welcome, I have to tell this, fascist not welcome, you are not welcome, you are ignorant. Not welcome, no. L'estate è qui in casa, totale non importa tutto l'idea di carità, nostalgici italiani coltivati a pane e crudeltà, diventiamo questa nazionale identità, e in crisi, in maggioranza tristamente siete solo una micro di manipolati finse, coraggio di mille delle vostre squadre, non vale neanche il pelo di una delle palle di una drag queen, illusi quando credo che la coglia del consenso per il tribunale. Pongono l'approccio a pagare il prezzo, è evidente che il razzismo non è il fine in mezzo, aizzando pure contro la tre persone di ogni colore, ma con lo stesso identico umore. They are not welcome, they are not welcome, I can't accept it, racism not welcome, you're not welcome, you're not welcome, and everybody is fascist not welcome, you're not welcome, you're not welcome, and everybody is fascist not welcome, they are not welcome, here they are not welcome. Ignorance is not welcome. Ed è solo. Francesco Deiana. Grazie Davide. Allora, vi dico questa poesia che dedico a mia figlia, che ha ben 5 mesi. Applauso per la mia figlia. Quanti di voi hanno figli qua? Uno? Sì, dai. Cosa dici? Cosa alzi la mano? Comunque. Devo andare al bagno. È dedicata a mia figlia. È dedicata a mia figlia. Non è per mia figlia. È dedicata. È un attimo che arriva e ti scompiglia, il senso nasce dalla meraviglia. Qualcuno dice lei già mi somiglia, scusate, non per niente, ma è mia figlia.
inizio a intravedere le sopracciglia degli occhi grigi fondo di bottiglia, la forma dell'orecchio una conchiglia, un volto da topino se sbadiglia. La gente giù per strada mi consiglia se metterle il cotone o la ciniglia. Comincia un po' così da un parapiglia, un vero e proprio tipo di guerriglia. E l'arrivo di qualcuno che spariglia mi fa sentire un re nella Bastiglia. Il tempo della resa si assottiglia, son diventato un padre di famiglia. Il tempo della resa si assottiglia, son diventato il padre di mia figlia. Grazie. Bravo! Eleonora Nativi. Questa poesia si chiama Dina, l'ho scritta per trasmettere il senso di una persona con la quale ho vissuto per 2 mesi, che è questa donna di 40 anni appunto che si chiama Dina. E una volta mi ha raccontato un suo episodio familiare di un momento doloroso. Sostituito le parole con un gesto molto infantile e ho cercato di trasmettere, tradurre questa cosa. Scusate. No, non faceva così, ma vedendola portare il gesto mi sono venuti in mente i giochi di bambini con le mani che cercano altre mani nel cortile della scuola, e mia madre giovane mi insegnava a giocare. Ero in bottega di che tacche rubacchiavo di che tacche, non pensavo di che tacca alla prigione di che tacca. La conoscete? Il ricamo di Dina era muto e allegro, fatto solo di gesti, come una gif di Charlot. Ancora oggi non mi spiego da dove viene la leggerezza. Evocare le lacrime con il riso, la violenza con il gioco. Per parlare di lei ho cercato a lungo. Ero sposata di Petappa, 15 anni di Petappa, non pensava di Petappa, all'avvenire di Petappa. Ma un brutto giorno di Petappe, era più vecchia di Petappe, suo marito di Petappe, un ubriacone di Petappe. Portava a casa di Petappe le donne sole di Petappe, nel suo letto di Petappe. Se le scopava di Petappe, la picchiava di Petappe, e la picchiava di Petappe.
tappi, chiamati per tappe. Venne la guerra, mi disse. Nei paesi musulmani divorzia l'uomo dalla donna solo con la parola, se vuole. Anasa Atruk, ti lascio. Vennero a cercare il vicino, mi disse. La porta era aperta e lui seduto, la testa troppo indietro per un uomo vivo. Anasa Atruk, è finita la scuola prima del tempo. Ci sono solo fantasmi ormai ad abitare Aleppo. Addio terra. Anasa Atruk. Cade la ginestra. Casca l'olivo. L'albero e le foglie. Una voce vuol ripetere. Non perdere più tempo in cerca d'essere felice. Non perdere più tempo in cerca d'essere felice. Cerca d'essere felice, non c'è sta tempo. Anasa Atruk, ti lascio. Martina Cappai. Grazie.
in bassa. Ah, di buon diritto direi con un finale di 28,3 alle semifinali regionali del Poetry Slam del Piemonte.